Nella prima domenica che abbiamo affrontato questa serie, abbiamo visto la chiamata di Abramo, Genesi 15. Settimana scorsa abbiamo visto sulla missione e la adorazione nel Salmo 96. E oggi credo che possiamo sentire questo apice della missione data dal Signore alla sua Chiesa. Il Signore Gesù ha compiuto il suo ministero nella terra durante 3 anni e ha insegnato tante cose, ma credo che prima, un po' prima di tornare al cielo, quando ha trovato i suoi discepoli dopo la risurrezione, credo che il Signore Gesù ha lasciato il principale comandamento per i suoi discepoli, anche per la sua Chiesa, per noi, sulla missione. Questo brano è davvero conosciuto da tutti noi, chiamato il grande mandato o il grande comandamento, la grande commissione. E vorrei invitarvi ad aprire la parola del Signore. Matteo capitolo 28. Faremo la lettura dal versetto 16 al versetto 20, alla fine di questo capitolo. Matteo 28, a partire dal 16. E come è la nostra abitudine, vi chiedo di lasciare la Bibbia sempre aperta, perché faremo sempre la consulta al testo. Questa è l'ora che non abbiamo fretta, potete cercare con tranquillità, aspettiamo affinché tutti possano avere il testo. Bem? Tutti avete trovato? Dice così la parola del Signore. Matteo 28, partire dal 16. Quanto agli 11 discepoli, essi andarono in Galilea sul monte che Gesù aveva loro designato, e vedutolo, l'adorarono. Alcuni però dubitarono. E Gesù, avvicinandosi, parlò loro dicendo: ogni potere mi è stato dato in cielo e sulla terra. Andate dunque e fate i miei discepoli, tutti i popoli, battezzandoli nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, insegnando loro a osservare tutte quante le cose che vi ho comandate. Ed ecco, io sono con voi tutti i giorni, sino alla fine dell'età presente. Amen. Preghiamo ancora una volta. Signore, noi ti ringraziamo per la tua parola. La tua parola è la verità. E Signore, davanti a questa santa parola, noi ti chiediamo che il Signore possa parlare ai nostri cuori. Signore, abbiamo bisogno di sentire la tua voce, di capire la tua chiamata. E ti chiediamo anche, Signore, che possa aiutarci a rispondere di forma positiva alla tua chiamata per la nostra vita. Parla, Signore, con la tua Chiesa stamattina. Fai quello che io non sono in grado di fare, parlare al cuore dei miei fratelli.
che il Signore possa fare questo, che il tuo Santo Spirito possa parlare al cuore della tua Chiesa. È così che noi ti preghiamo, nel nome di Gesù. Amen. Fratelli, questo testo che abbiamo appena letto è l'ultima parola di Gesù nel Vangelo di Matteo. Solo che qui non è un discorso marginale, ma sicuramente qui troviamo il culmine di tutto l'Evangelo, dell'intero Vangelo. Quando questo brano comincia, dice che quanto agli 11 discepoli, versetto 16, essi andarono in Galilea sul monte che Gesù aveva loro designato. E vedutolo l'adorarono, alcuni però dubitarono. È interessante perché settimana scorsa abbiamo parlato della missione della Chiesa di lodare al Signore e di compiere la missione. E qui vediamo che questa missione nasce sempre dalla lode. Coloro che hanno visto il Signore risorto non potevano restare indifferenti a quello che il Signore aveva fatto. Il culmine della storia del mondo era davanti a loro. Quando l'intera promessa dall'Antico Testamento adesso è stata compiuta. Il Signore Gesù è vinto, il Signore Gesù è morto, ma adesso il Signore è risorto davanti ai Suoi discepoli. Tuttavia, Matteo aggiunge un'affermazione che deve attirare anche la nostra attenzione, perché Matteo dice che alcuni dubitarono. E questo ci insegna che anche nel cuore della comunità chiamata ci sono fragilità, incertezze, incredulità. Ma questo anche ci ricorda che la missione della Chiesa non si compie per la perfezione dei discepoli, ma per la potenza del Signore che invia. Io dico sempre che questa opera che il Signore adesso realizza qui ad Asti, io e Deborah diciamo sempre, nonostante a noi, perché siamo peccatori, non abbiamo la capacità di fare questa opera, ma è il Signore che fa la sua opera, nonostante la nostra fragilità, la nostra tante volte incredulità, ma è nella potenza del Signore che chiama la sua Chiesa, come è la nostra serie, chiamati e inviati. Lo stesso Signore che chiama la sua Chiesa, è il Dio che invia la sua Chiesa, è il Dio che fornisce la capacità di compiere questa missione. Qui, prima di esaminare questi versetti che abbiamo letto, è importante il contesto. Qui per noi il contesto è fondamentale, perché nel capitolo 27 Matteo ci ha mostrato la crocifissione del Figlio di Dio. Gesù, l'innocente, ha preso su di sé la condanna che spettava a noi. Sulla croce Egli ha portato il nostro peccato. Il Signore Gesù ha portato sulla quella croce i miei peccati, i tuoi peccati. E quella condanna che era riservata a noi. Solo che
per la croce. Adesso la via della salvezza è aperta per tutti i popoli. Quando arriva al capitolo 28, Matteo narra la risurrezione. Il sepolcro è vuoto. Cristo è vivo. Come abbiamo appena cantato, la morte è vinta. Il Signore Gesù ha vinto la morte. Il Signore Gesù ha risorto. E questo è il cuore del Vangelo. Cristo è morto per i nostri peccati ed è stato risuscitato per la nostra giustificazione, come dice Romani 4:25. È sulla base di questa vittoria che ora Gesù si rivolge ai discepoli e consegna la loro missione universale. È bello, perché il Vangelo non termina con una tomba. Il Vangelo non termina con una morte, ma con un mandato. Non termina con la paura, ma con l'autorità e presenza di Cristo. La Chiesa quindi nasce missionaria. Non solo una Chiesa adoratrice, non solo una Chiesa che è insieme per adorare a questo Dio che è risorto, ma una Chiesa che è anche inviata a predicare, a proclamare, a annunciare che il Signore Gesù è risorto, ha vinto la morte. Questa è la nostra missione. Questa è la missione che il Signore ha dato ai Suoi discepoli e ha dato a ognuno di noi. E così la domanda che dobbiamo ci fare è come la Chiesa da oggi partecipa al compimento del grande mandato. Perché magari alcuni possono dire no, questo mandato è stato dato ai discepoli, a quella Chiesa dall'inizio, dal primo secolo, ma come noi, Chiesa dal secolo XXI, possiamo continuare, possiamo compiere questo grande mandato. E così il testo ci insegna, questo testo ci dà la giusta risposta. La prima forma di partecipare a questo grande mandato è riconoscendo l'autorità del Signore risorto. Versetto 18, il testo dice: e Gesù, avvicinandosi, parlò loro dicendo: ogni potere mi è stato dato in cielo e sulla terra. Questa affermazione del Signore è il fondamento della missione. Perché noi non siamo inviati da un maestro frattante, ma siamo inviati dal Re dell'universo. Siamo inviati per quello che ha detto che c'è potere nel cielo e nella terra. Il Dio che ha creato tutte le cose e che anche ha creato a noi ci ha dato questa missione e questo mandato. Così la missione per noi non è un'opzione, ma un ordine reale. Come i sudditi che obbediscono alla voce del suo re, noi come servi del Re dei Re dobbiamo obbedire alla sua voce. Perché questo è il Dio che c'è potere totale nel cielo e nella terra. E così non ci sono popoli, culture o sfere della vita sottratte al dominio di Cristo. La missione della Chiesa non è un progetto umano,
ma l'estensione visibile del regno invisibile di Cristo. Guardate bene, devo dire ancora una volta, se il regno di Cristo è invisibile, la missione della Chiesa è la parte visibile di questo regno. Per i primi discepoli questo significava affrontare opposizione, persecuzione con fiducia. Per noi oggi questo significa non temere un mondo ostile, né ritirarti di fronte alle sfide culturali, perché la Chiesa non annuncia un messaggio debole, ma il messaggio del Re dei Re. E così la prima domanda che dobbiamo fare al nostro cuore: noi riconosciamo nella pratica che Gesù ha ricevuto ogni potere in cielo e sulla terra? Per noi, veramente, Gesù è Re? È il Re delle nostre vite? Se la risposta è sì, non possiamo ignorare questo mandato. Non possiamo ignorare questa missione che ci ha dato. La seconda risposta: come la Chiesa può partecipare a questa missione? I versetti 19 e 20 rispondono: la Chiesa partecipa facendo discepoli di tutti i popoli. Leggiamo questi versetti, il cuore del grande mandato trovato qui in questi versetti. Signore Gesù così ha dato questo grande mandato: andate dunque e fate i miei discepoli tutti i popoli, battezzandoli nel nome del Padre, del Figlio e dello Spirito Santo, insegnando loro a osservare tutte quante le cose che vi ho comandate. Qui ho già predicato questo testo alcuni mesi fa e credo che coloro che erano qui in quello giorno ricordano che ho insegnato che l'imperativo centrale di questo testo non è andate, ma cioè, ricordate qual è l'imperativo centrale? Fate miei discepoli. Questa è la ordine centrale, perché tutte le altre parti, andare, battezzare e insegnare, è al servizio di questo scopo. Perché fare discepoli non significa solo ottenere decisioni momentanee, ma fare discepoli significa accompagnare le persone in un cammino di fede, di obbedienza. Fare discepoli significa che la missione della Chiesa non è finita quando una persona alza la mano e dice sì, io credo nel Signore, ma la missione deve continuare. Dobbiamo insegnare, dobbiamo predicare, dobbiamo essere raggiunti per lodare al Signore. Così continua la missione della Chiesa fino al ritorno del Signore Gesù. Ho un amico che mi ha detto così: pastore, io non sono bravo di evangelizzare, non è bene quello che io lo so fare bene, che faccio bene. Infatti, alcune persone non hanno questa facilità di parlare con persone sconosciute. Ma sicuramente anche coloro che non hanno questa facilità possono compiere la missione come? Insegnando, discepolando coloro che arrivano alla Chiesa, perché la missione non è solo annunciare, questa è la prima parte della missione.
ma dobbiamo insegnare, dobbiamo fortificare i credenti, dobbiamo consolare coloro che soffrono. Oggi una sorella ha scritto, non lo so chi ha visto, che un familiare è mancato e ha detto: pregate per la mia famiglia. E faremo questo oggi, pregheremo per la famiglia della sorella Paola. E questa è la missione, perché fratelli, io forse sia la persona con più anni di camminata nella Chiesa. Ho 40 anni di Chiesa, da che sono nato. Anche noi che siamo cresciuti in Chiesa. E sa che ho visto tante persone che nel caldo dell'emozione hanno alzato la mano, hanno detto: io voglio al Signore, io voglio essere un credente, ma dopo 3 giorni hanno dimenticato tutto, non hanno proseguito, non hanno continuato nella vita cristiana. È per questo che non possiamo dimenticare che la missione non finisce quando la persona alza la mano, quando la persona fa una preghiera di confessione. Significa integrare i nuovi credenti, affinché questi credenti possano essere raggiunti nella comunità del patto, attraverso il battesimo, a insegnare tutto ciò che Cristo ha comandato. La missione non si conclude con una conversione iniziale, ma continua nella maturazione del discepolato. Solo che c'è un'altra cosa a aggiungere, che questo mandato è universale. Se potete guardare ancora una volta il testo, il versetto 19, comincia dicendo: andate dunque e fate i miei discepoli. Possiamo leggere insieme? Tutti, insieme? Tutti i popoli. Per favore, non possiamo dimenticare, ancora una volta, tutti i popoli. Questo è facile di capire. Cosa significa tutti i popoli? Questo significa gli italiani? Questo significa i brasiliani? Questo significa gli albanesi? Le albanesi? Questo significa tutti i popoli della terra. È la missione della Chiesa. E mentre noi siamo qui in Italia a predicare, a insegnare la parola del Signore, hanno altri fratelli che sono intorno al mondo a compiere la stessa missione. E noi non possiamo compiere la nostra missione dimenticando coloro che sono in altre parti. È per questo che, perché la Chiesa possa essere missionaria, non basta solo predicare la verità, ma dobbiamo anche pregare per i missionari, per i popoli, per le nazioni. E anche, e questa credo che sia la parte più difficile, dobbiamo investire le nostre risorse, i soldi, il denaro, che tante volte abbiamo paura di mancare, sì, ma dobbiamo investire affinché questa missione sia compiuta. Questo mandato è universale, tutti i popoli. Ricordatevi della promessa fatta da Abramo in Genesi 12. In te saranno benedette tutte le famiglie della terra. Sa quando
questa promessa si realizza qui in Gesù Cristo. Abbiamo visto 2 domeniche fa la promessa data ad Abramo: in te saranno benedette tutte le famiglie della terra. Adesso abbiamo visto, possiamo vedere il compimento di questa missione qui in Matteo 28. Il Signore Gesù che ha vinto affinché tutte le famiglie della terra possano essere benedette. L'Evangelo che nasce in Israele è destinato al mondo intero. Non ci sono confini etnici, culturali, geografici che possano limitare il Vangelo. La seconda riflessione che vi invito a fare: come comunità locale, come Chiesa Presbiteriana di Asti, stiamo vivendo questa chiamata a fare discepoli? Devo fare prima questa domanda al pastore della Chiesa, al futuri presbiteri della Chiesa. Stiamo vivendo questa chiamata? O ci accontentiamo di mantenere ciò che già abbiamo? Perché una Chiesa fedele non misura il successo solo dalle attività, ma dalla formazione di veri discepoli che vivono per la gloria di Cristo. Questo è il vero successo della Chiesa. Se in questa Chiesa, sicuramente, fratelli, per me non farà differenza. Quando abbiamo cominciato eravamo solo 8, questo 2 anni fa, e adesso siamo quasi 30. Non fa differenza il numero, ma per noi il vero successo deve essere misurato se tutta questa Chiesa veramente capisce il suo ruolo, capisce la sua missione di essere discepolo e di fare discepoli. Così questa sarà una Chiesa missionaria. Ma la terza e ultima risposta: come la Chiesa può compiere il grande mandato? Troviamo la risposta nella seconda parte del versetto 20. Quando il Signore fa una promessa preziosa, dice: ed ecco, io sono con voi tutti i giorni, sino alla fine dell'età presente. Questo non è solo una benedizione affettuosa, ma la certezza che la missione non dipende dalle nostre forze. Il Signore stesso accompagna il suo popolo in ogni tempo, in ogni luogo. Per i discepoli del primo secolo significava affrontare il mondo pagano, le persecuzioni, con la consapevolezza che non erano soli. Per noi oggi questo significa affrontare un mondo secolarizzato con la stessa certezza: Cristo non ha abbandonato la sua Chiesa. Cristo è con noi. Cristo è in mezzo alla sua Chiesa. Abbiamo appena studiato le lettere alle chiese di Apocalisse. Il Signore è quello che dice: io sono in mezzo alle chiese. Il Signore è in mezzo a questa Chiesa, dove il Vangelo è predicato, i discepoli sono formati e Cristo è presente con la sua potenza. E questo si estenderà sino alla fine dell'età presente. La missione non terminerà fino al ritorno di Cristo. Quando Cristo tornare la seconda volta, la missione della Chiesa sarà finita e noi resteremo solo ad adorare, a glorificare il nostro Dio. Ma mentre aspettiamo
Ogni generazione di credenti è chiamata a portare avanti lo stesso mandato, con la stessa certezza della sua presenza. L'ultima domanda che faccio per la nostra riflessione: crediamo veramente che Gesù è con noi tutti i giorni? Sì? Posso ripetere? Crediamo veramente che Gesù è con noi tutti i giorni? Se lo crediamo, non abbiamo più scuse per rimanere passivi. Se crediamo che il Signore è con noi, dobbiamo obbedire alla sua volontà, perché la sua presenza è la nostra forza, la sua promessa è il nostro coraggio e la sua fedeltà è la nostra speranza. Fratelli, il grande mandato non è un peso impossibile per la Chiesa, ma un privilegio reso da presenza del Signore. Ele ha ogni potere in cielo e sulla terra. Ci comanda di fare discepoli di tutti i popoli e ci assicura che sarà con noi fino alla fine dell'età presente. Questa promessa non era solo per gli 11 sul monte di Galilea, ma per tutta la Chiesa di ogni tempo. Così come Gesù fu con i discepoli all'inizio della Chiesa, così oggi è con noi. La missione non si compie per le nostre capacità, ma per la sua presenza costante in mezzo a noi. È questa certezza che ci spinge a lodarlo, a obbedirle e di annunciare al mondo: Gesù Cristo è il Signore e la sua grazia è disponibile per tutti i popoli. Possiamo affermare questo perché il Signore è con noi, perché il Signore ancora dà questa stessa grazia alla nostra Chiesa da oggi, per predicare il suo nome. Vi invito a pregare. Prima di pregare insieme, vi invito a chiudere gli occhi. Abbiamo già fatto la preghiera di confessione, ma forse dopo di sentire tutto questo, sente ancora che deve chiedere perdono al Signore, perché non ha compiuto questo grande mandato, perché non ha annunciato, non ha proclamato la verità del Signore. Prega il Signore, chiede perdono e chiede aiuto per compiere